ultime 3 finali sono queste, quelle che separano l'Athletic Club Palermo dalla promozione e la partita valida per la 24esima giornata del del campionato di calcio a 5 Serie C1 girone A. Punto su punto si giocano Athletic Club Palermo e Palermo Calcio a 5, una promozione che è stata ed è lottata fino all'ultimo secondo. Poi si addormenta Sorrentino, recupera Restivo, ancora da Saviano, bella di prima proprio per Nilmar, dentro, chiude Molinaro, limite da Saviano, di prima bene il suo destro, non troppo potente però facile per Taormina, ma la partita è iniziata a grandissima velocità, ma non la palla verticale verso Giuliano, Di Cara ha capito tutto e fa girare Bongiovanni, pallone rischiosissimo, Giuliano, sovrapposizione di Nilmar, servito! Poi dentro il pallone, se l'è mangiato Saviano da 0 metri. Nilmar lo serve, va da Saviano che guarda la porta, pensa alla conclusione, non l'effettua. Nilmar, bene, grandissima palla per Restivo, poi scambiano i due. Triangolo perfetto e gioca bonito dell'Athletic Club Palermo, 1-0 sempre con il brasiliano Nilmar. Spazio per Nilmar, ancora Tuzzolino, finta di calciare, gioca da Restivo, sempre a 2 tocchi Athletic Club, ancora Nilmar, Suola, doppio passo Nilmar, mandato al bar Rizzuto, ma esce Taormina, vedendo Taormina fare il passo in avanti non c'è riuscito, dall'altra parte però riparte il Merlo con Molinaro, Suola, destro, dentro, sul secondo palo, l'idea era buonissima. Con calma girano il pallone quelli dell'Athletic Club, il rischio Tuzzolino, non è stato chiamato fallo, Bongiovanni gioca Molinaro, braccio larghissimo di Pitarresi e allora calcio di rigore per il Merlo. Nell'1 contro 1 va il 10, carica destro, si è lanciato Morrione alla sua sinistra, ha calciato però centrale Bongiovanni e 1-1 l'ha pareggiata il Merlo. Chiede a Tuve di spostarsi alla sua sinistra, carica forte il 13, alto Trentino a impegnarsi, Saviano a spostare, Nilmar a giocare a Restivo, di prima Orlando, grande azione all'Athletic Club, Saviano poi si perde un po' nel controllo, Restivo, passa Restivo, toccato duro e tiro libero. Tuzzolino contro Taormina, cala il silenzio al Toccia, Tuzzolino, carica! Forte e rasoterra, non può nulla Taormina, Tuzzolino fa 2-1 ed esce fra gli applausi della panchina, rientra in campo Nilmar e a battere la punizione di Cara. Corto infatti verso Molinaro che sfodera la bomba, colpisce in pieno però Restivo. Arresto laterale per il Merlo. Molinaro! Una botta fortissima col mancino, all'improvviso spacca la porta Mario Molinaro. Non se l'aspettava nemmeno Morrione, questo frigo bar sotto l'incrocio, l'ha pareggiata il Merlo. Molinaro, Bongiovanni, spalla porta, rischia, alza il lob per Sorrentino, gran giocata col tacco, Bongiovanni, giocata di Cara tutto solo, rasoterra, poi ancora una volta Bongiovanni, deviazione di Pitarresi, Restivo prima che il pallone arrivi dalle parti di Morrione, Vallecchia per Saviano, riparte il contropiede dell'Athletic Club, Saviano sposta sul destro, era più forse un passaggio in diagonale, proprio lui a giocare da Restivo. Saviano, c'era tanto spazio forse per andare a calciare, si distende il Merlo, Bongiovanni, Molinaro di prima, Molinaro risponde Bongiovanni, cioè, ha cercato più la forza, non poteva stoppare probabilmente il 22, ha cercato invece il destro al volo, proprio lui ancora verso Tabita che si gira, poi Saviano ancora, risposta super di Taormina, si distende il Merlo, la Spisa porta avanti, toccato, carica forte la Spisa, batte proprio Nilmar, vicino Tuve che sposta 2 volte, Tuve destro che dà solo l'illusione ottica del gol. Nilmar, Restivo, pioggia torrenziale, Nilmar, palla arriva lì, sinistro di Orlando in scivolata e risposta di Taormina che rischia per l'Athletic Club, poi palla subito battuta da Restivo per Tuve e il destro che finisce fuori, ma adesso non si ferma la forza della pioggia,
che aiuta l'Athletic Club e Orlando, perché il pallone scivola dalle mani dell'estremo difensore del Merlo sul sinistro completamente sbagliato di Orlando, che comunque però finisce in rete. Si alza la pioggia, si alza l'urlo dell'Athletic Club Palermo. 3-2. Questa è stata una partita di piena sportività, abbiamo visto almeno 3-4 palloni restituiti squadra per squadra. Intanto Saviano ad alzare il lob e a rispondere Taormina. Vitarresi fa scorrere e arriva il triplice, fischio e finisce qui la partita. Vince l'Athletic Club 3-2 con sofferenza qui al Dacia Stadium contro un Merlo che però esce sicuramente a testa altissima da questo match, e allora continua la corsa dell'Athletic Club.